La stagione concertistica 2017-2018 al Ponchielli si è chiusa ieri sera alle 21 sulle note del violinista Leonidas Cavacos e del pianista Enrico Pace. Il primo è nato e cresciuto ad Atene, dove ancora vive, da una famiglia di musicisti e all'età di 21 anni già era pluripremiato. Prossimamente si esibirà a Treviso a Firenze, quindi in Svizzera, Giappone, Austria, Francia e in altre nazioni, con date già fissate in agenda fino a giugno dell'anno prossimo. Il secondo, originario di Rimini, affianca una carriera da solista di successo in tutta Europa a un'intensa attività cameristica. I due hanno proposto ad un pubblico folgorato dal loro talento brani tratti dal repertorio di alcuni fra i più noti compositori dell'ultimo secolo e mezzo, da Stravinsky con la sua suite italienne a Takemitsu, da Prokofiev con la sonata numero uno a Frank. Quando è stato presentato, circa sei mesi fa, il calendario della stagione concertistica al Teatro Ponchielli, il programma della serata era ancora in definizione, questo per avere il tempo di renderlo adeguato alle peculiarità acustiche della sala, riuscendovi perfettamente e accogliendo così al meglio questa coppia di artisti per la prima volta, sperando prima di molte altre occasioni.